credere. Notte di paura a Marcona, fuoco un'auto parcheggiata nel garage di un condominio, 40 famiglie costrette a fuggire nel cuore della notte in attesa dell'arrivo dei vigili del fuoco. Rinchiude la fidanzata nel bagno di casa per ore e cerca di violentarla, lei riesce a fuggire e chiedere aiuto, arrestato a Chioggia un 38enne di nazionalità marocchina. Emergenza per una macchina, contromano sul passante di Mestre, scattano le misure di sicurezza con uscite obbligatorie e safety car, ma dall'auto pirata si perdono le tracce. Italia Viva, il nuovo partito di Matteo Renzi sceglie Mestre per l'esordio in Veneto, già raccolte più di 500.000 di adesioni in regione. Ascolteremo il Nord-Est. L'aumento dell'IVA alle imprese turistiche costerebbe a Venezia 300 milioni di euro. L'associazione Albergatori pronta a dare battaglia in vista di un 2020 che non si annuncia positivo. Riaperto dopo un complesso restauro il Sacrario Militare del Lido di Venezia, dove riposano oltre 3.000 caduti delle 2 guerre mondiali. A Mestre arriva un secondo mammografo ad altissima tecnologia per la diagnosi precoce del tumore al seno, l'arrivo del nuovo macchinario tra le iniziative dell'Ottobre Rosa, mese della prevenzione. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione di Venezia dei nostri telegiornali, la cronaca in primo piano perché è stata una nottata di paura a Marcon per l'incendio di un'auto parcheggiata nel garage di un condominio in via Mattei, evacuate nella notte 40 famiglie. È stato tutto così veloce, prima si sono sentiti dei botti e sembravano come petardi e poi questi botti erano sempre più forti. Ho pensato solo di uscire e di andare fuori perché io ho l'appartamento sopra e al garage dove è successo, ho pensato solo di andare fuori e basta. Con i bambini andare fuori, basta. Hanno temuto il peggio molti dei condomini residenti al Civico 46 di via Mattei a Marcon, quando venerdì sera, poco dopo la mezzanotte, è scoppiato un incendio. A prendere fuoco un'auto parcheggiata in garage. In pochissimo tempo, dalle grate che ora sono circoscritte del garage, ha iniziato a uscire un fortissimo odore di fumo, una nube nera, e si sono iniziate a vedere le fiamme. È stato uno dei condomini appena rientrato a casa a capire cosa stava accadendo, notando le fiamme dalla finestra del suo appartamento. Ero in bagno prima di andare a letto e mi sono accorto del fumo e ho aperto la finestra, ho visto le fiamme e come si dice, e poi ho avvertito tutti i condomini e tutti sono corsi giù. 40 famiglie sono fuggite fuori nel cuore della notte in attesa dell'arrivo dei vigili del fuoco, intervenuti con 6 automezzi e 15 operatori. Siamo riusciti tutti quanti di corsa, tutti in strada qua fino alle 4 del mattino. Le operazioni di spegnimento sono terminate verso le 5 e i condomini nel frattempo sono potuti rientrare nei loro appartamenti. La mattina i vigili del fuoco sono tornati sul posto per completare l'intervento. Oltre al veicolo hanno subito danni il solaio del garage e l'impianto elettrico comune della rimessa, ancora sconosciute le cause. I carabinieri di Chioggia hanno arrestato un 38enne di nazionalità marocchina che ha rinchiuso la fidanzata, una connazionale 35enne, nel bagno di casa per ore, impedendole di uscire mentre cercava di violentarla. La ragazza però è riuscita a resistere e fuggire per chiedere aiuto. Tutto è iniziato in mattinata dopo una lite. Una volta che la 35enne è scappata dal bagno, il compagno l'ha seguita fino ad un parcheggio nelle vicinanze, ma senza riuscire a raggiungerla. A quel punto la donna è arrivata alla caserma dei carabinieri ed ha sporto denuncia. Un'ora più tardi i militari hanno trovato l'aggressore. E momenti di forte preoccupazione questa mattina lungo il passante di Mestre. Un'auto che viaggiava contromano ha fatto immediatamente scattare le misure di sicurezza. Probabilmente si è accorto dell'errore, ha effettuato un'inversione e ripreso il corretto senso di marcia, perché di lui si sono perse le tracce, ma l'ingresso di un veicolo contromano sul passante di Mestre ha fatto comunque e subito attivare le procedure operative d'emergenza tra i caselli di Martellago, Scorzè e Spinea in direzione Milano. Dopo le segnalazioni degli altri automobilisti, mentre i display chiedevano di mantenere libera la corsia di sinistra, presumibilmente utilizzata dal veicolo contromano, i mezzi degli ausiliari della viabilità rallentavano il traffico con modalità
funzionalità simili alle safety car e accompagnavano gli automobilisti fino al casello d'uscita. L'intervento è stato gestito assieme alla Polizia Stradale di Mestre, che ha pattugliato il tratto interessato e segue le indagini del caso. E una donna è rimasta ferita per un incidente tra un furgone blindato ed un'auto in via Triestina, San Stino di Livenza. I vigili del fuoco, arrivati da Portogruaro e da Mestre con l'autogru, hanno messo in sicurezza il veicolo rovesciato nel fossato ed estratto la conducente, rimasta bloccata all'interno. La donna è stata presa in cura dal personale del 118 e trasferita in ospedale. Illesi il conducente ed il personale a bordo del trasporto valori. Polizia locale, carabinieri hanno regolato il traffico ed effettuato i rilievi dell'incidente. La politica ora. Italia Viva esordisce in Veneto. Il primo incontro del neopartito di Matteo Renzi si è svolto a Mestre. Aperto ai delusi dai partiti attuali, Italia Viva ha già raccolto in regione più di 500.000 di adesioni. Mestre ospita la prima presentazione di Italia Viva in Veneto. Il nuovo soggetto politico, fondato da Matteo Renzi alla fine di settembre, inizia la sua attività a livello locale con l'obiettivo dichiarato di coinvolgere quei settori della società del Nord-Est che non si sentono rappresentati dagli attuali partiti. Quello di Mestre si propone come il primo di una serie di incontri da replicare in tutte le province della regione. Le nostre iniziative sono sempre molto partecipate, lo vedete anche qui a Mestre, ma lo sono state in tutti i luoghi. Lo è stata la Leopolda, dove c'è stato un boom di presenze, ma soprattutto un boom di idee, tante persone che vengono perché hanno qualcosa da dire e vogliono trovare la possibilità di portare un contributo. Io credo che questo sia il compito principale di un partito, trasformare poi le idee in fatti concreti. Nelle prime 48 ore di tesseramento ad Italia Viva si sono contate 500 iscrizioni online arrivate dal Veneto, in quella che viene definita una casa aperta a chi desidera offrire le proprie competenze, si tratti di amministratori pubblici o di neofiti della politica, e che elettoralmente intende essere attrattiva in un'area che si estende dal PD a Forza Italia e ad altri partiti di centro. Quello che vogliamo offrire ai veneziani e ai veneti è qualcosa di nuovo, un progetto a lungo termine che non guardi al domani ma ben più avanti, se possibile ai prossimi 10 anni, in questo Veneto che da troppi anni è fermo e immobilizzato. Incominciamo a parlare anche di imprese, di innovazione, di famiglie, di ambiente, dopo soprattutto alcuni disastri ambientali che hanno purtroppo caratterizzato la nostra regione. Vogliamo uscire dagli schemi e parlare a tutti dei temi che veramente interessano ai veneti. Penso a tutto il popolo delle partite IVA. Dobbiamo trovare una soluzione perché sappiamo benissimo cosa significa in un territorio come il Nord-Est parlare di questo argomento. Dobbiamo sicuramente trovare il modo di non mettere nuove tasse e invece di puntare sugli investimenti. Torniamo a parlare ora delle competenze della Polizia Locale. Dopo la provocazione lanciata dalla consigliera 5 Stelle su quali debbano essere appunto le competenze dei vigili urbani, immediata la replica dell'assessore alla sicurezza del Comune di Venezia. Io penso che sia sempre positivo fare degli incontri, quindi creare degli appuntamenti dove eventualmente sviscerare alcuni nodi. Se però la consigliera del 5 Stelle ha qualche titubanza dopo 4 anni e mezzo di amministrazione sulle competenze della Polizia Locale, mi chiedo dove sia stata sino ad oggi e come mai non l'abbia fatto prima. L'assessore comunale alla sicurezza risponde così alla consigliera pentastellata Elena La Rocca, che nel lanciare un incontro sul tema al Candiani puntava il dito su quali fossero le competenze della Polizia Locale, a suo avviso un po' eccessive rispetto a quello che è stato il corpo finora. Certamente per quanto riguarda questo specifico tema, indubbiamente ciò che svolge come compito la Polizia Locale è nelle sue corde e quindi rispetta assolutamente quelli che sono i confini e le competenze a loro spettanti. D'Este poi ringrazia i cittadini che finora si sono resi parte attiva nella collaborazione con le forze dell'ordine. Chiedevamo da tempo e si sta realizzando, cioè quella di avere una partecipazione attiva da parte dei residenti
sia per quanto riguarda le segnalazioni, ma soprattutto quello che io chiamo senso di appartenenza, riconoscimento del bene comune, che quantomeno sotto il profilo morale è un atto dovuto, e quindi li ringrazio sì, perché la loro attenzione verso i vari fenomeni e i problemi che riguardano il nostro territorio ci aiutano in questo senso a fare attività ancora più mirate. Aumentare l'IVA alle imprese turistiche e alberghiere costerebbe a Venezia 300 milioni di euro. L'associazione Albergatori avvisa di essere pronta a dare battaglia in vista di un 2020 che non si preannuncia positivo come quest'anno. Quello che si sta concludendo è stato un anno positivo per il turismo in laguna. Nei momenti di massima intensità a Venezia si è registrata un'occupazione delle stanze d'albergo attorno al 90% e a Lido tra l'80 e l'85%. A Mestre l'occupazione media è stata dell'80%. Eppure il 2020 presenta una serie di incognite che non fanno stare tranquilli gli albergatori veneziani, circostanze economiche e di politica nazionale e internazionale che insieme rischiano di bloccare una parte del settore. Tra i primi motivi di preoccupazione la Brexit. E i turisti inglesi rappresentano l'8% del totale, ma anche rappresentano molto di più in termini di fatturato turistico, essendo turisti altospendenti. La Brexit e la sterlina bassa non li incentiverà a venire a Venezia. Dall'altro lato i turisti americani risentono di questa guerra daziaria, che è una pesante incrinatura tra Europa e Stati Uniti, e dall'altro lato hanno anche un anno di presidenza, e tradizionalmente il rinnovo della presidenza è un anno in cui non si viaggia. Il terzo motivo per cui siamo fortemente preoccupati è poi il fatto che la crisi in Italia non cambia e quindi gli italiani continueranno a non viaggiare, a non venire a Venezia. Secondo la stima dell'associazione albergatori, inglesi, statunitensi e italiani esprimono tra il 35 e il 40% del fatturato turistico. Per il settore sarebbe quindi in bilico un terzo delle entrate. Ed è in questo scenario che preoccupa una decisione che si teme arrivi da Roma. Aumentare l'IVA alle imprese turistiche, alle imprese alberghiere, sarebbe una pura e semplice follia che speriamo il governo abbia capito che non deve perseguire. Una pura follia che a Venezia costerebbe circa 300 milioni di euro, ricordo che è 3 miliardi il fatturato turistico della città di Venezia, e quindi sarebbe veramente una follia che va evitata a ogni costo. Su questo l'associazione farà le barricate, se il governo deciderà di andare in questa situazione, l'associazione farà le barricate e non faremo sconti a nessuno. Pubblicità ora, a tra poco. Ed eccoci nuovamente in diretta con l'edizione di Venezia dei nostri telegiornali. Andiamo ora al Lido di Venezia, dove è stato riaperto dopo un complesso restauro il Sacrario militare. Il tempio votivo, voluto al Lido di Venezia nel 1916 dall'allora patriarca di Venezia, cardinale Pietro La Fontaine, come voto alla Madonna per invocare la protezione della Vergine sulla città durante la Prima Guerra Mondiale, è stato finalmente, dopo una lunga attesa, riconsegnato alla città di Venezia dal Veneto. Commozione ed attesa erano palpabili tra la gente che è arrivata a gremire tutto il piazzale esterno dell'edificio durante la benedizione ufficiata dal patriarca Monsignor Francesco Moraglia. Ad avere un ruolo determinante per questo restauro è stata la Regione Veneto, rappresentata dall'assessore regionale alla cultura Cristiano Corazzari, che ha concesso un finanziamento importante di 1.300.000 euro, senza il quale l'operazione di recupero non sarebbe mai stata possibile. Il motivo è cosa rappresenta il tempio votivo, cioè non solo per il Lido o per Venezia, ma per l'Italia intera, cioè raccontiamo tanta gente che è morta nella Grande Guerra per la libertà. Questo, la parte alta, proprio sotto la cupola, è chiusa da 50 anni per risolvere questa roba qua. L'abbiamo riaperto. L'edificio, oltre ad essere sacrario militare dove riposano 3.790 caduti delle 2 guerre mondiali, tra le quali la medaglia d'oro Nazario Sauro, sarà un centro di documentazione e studio anche multimediale sulla storia della Grande Guerra e potrà ospitare, oltre alle celebrazioni liturgiche nel piano superiore, anche altre iniziative culturali, conferenze ed incontri. Un luogo, insomma, aperto alla popolazione. Sarà fruibile? È fruibile? Ah sì, aperto alle persone con tutta una specie di norme, insomma, con delle regole. La convenzione è già operativa? Sì, direi proprio di sì. Poi adesso lo stiamo formalizzando. Restiamo al Lido di Venezia, è stata presentata la nuova gestione dell'ospedale San Camillo.
Con l'inaugurazione dei nuovi laboratori di ricerca e la benedizione di Monsignor Luigi Mistrò, presidente della Commissione per le strutture sanitarie cattoliche presso la Santa Sede, ha preso ufficialmente il via il nuovo corso dell'ospedale San Camillo degli Alberoni al Lido di Venezia, affidato alla congregazione delle Suore Mantellate di Pistoria. È un ospedale centrale, un ospedale che ha avuto anche una storia importante quando parliamo di riabilitazione o anche oltre i confini regionali, quindi l'importanza che oggi si inizi questo nuovo percorso, non solo per dare a Veneziano ma anche per tutto il Veneto una struttura di riferimento come questa. Significative le parole pronunciate da Monsignor Mistrò durante la benedizione iniziale. Sostenere questo inizio nuovo dell'ospedale San Camillo era affidato ai camigliani fino a qualche tempo fa, oggi la presenza religiosa delle Suore Mantellate che con il loro carisma continueranno a essere vicine ai malati. Tante le sfide che attendono questa nuova gestione. Crediamo molto nella ricerca, abbiamo fatto il possibile proprio per investire in questo settore, ci sono circa 50 ricercatori che sono una presenza attiva all'interno della realtà veneziana. Un ruolo chiave sarà quello ricoperto dal direttore scientifico Dante Mantini. Da una parte investiremo nel trattenere al San Camillo i ricercatori che ci sono, quelli che ci permettono di raggiungere obiettivi di eccellenza, ma allo stesso modo investiremo per portare al San Camillo dei nuovi ricercatori anche dall'estero. Soddisfatto di queste prospettive, il direttore generale dell'Ustria Serenissima Giuseppe Darben. Siamo veramente contenti che sia data attraverso questa nuova gestione la continuità ad una attività importante per il Veneto, per la regione, ma non solo per la regione, direi anche per la nazione italiana e naturalmente anche per la nostra azienda, insomma, che si fregia di avere questa struttura nel proprio ambito e che sostiene la sua attività in maniera importante. Cura del tumore al seno, a Mestre è inaugurato un macchinario ad altissima tecnologia per la diagnosi precoce. Arricchirsi di tecnologia va benissimo perché aumenta per tutti i nostri pazienti, le nostre pazienti in questo caso, la possibilità di arrivare a diagnosi precoci. Ricordo comunque a tutti quanti che la diagnosi fondamentale per la neoplasia della mammella resta sempre lo screening al quale invitiamo tutte le donne ed è uno screening attivo che noi facciamo sempre. Un'apparecchiatura di ultima tecnologia ad altissima risoluzione ed elevata velocità. Qualcuno lo ha definito il mammografo intelligente. Dal punto di vista tecnico si parla di mammografia 3D con tomosintesi Smart Curve ed è un ulteriore passo in avanti nella diagnosi precoce del tumore al seno. Il secondo mammografo intelligente arriva al Centro di Medicina Mestre, realtà convenzionata col Sistema Sanitario Nazionale, ad un anno dal primo. Questo tipo di apparecchiatura ha un elevatissimo dettaglio e quindi questo consente veramente di avere un dettaglio assai elevato. Ci siamo anche noi accorti che si vede di più che con gli altri mammografi. Non si tratta dell'unico pregio di questo macchinario, il cui secondo esemplare è entrato in funzione con lo scopo di ridurre i tempi d'attesa. È un esame un po' che fatto in una certa maniera dà del dolore, però con questo nuovo apparecchio abbiamo ridotto questo dolore, quindi sentiamo da parte dei medici che dicono che le pazienti si rivolgono a loro dicendo: dottore, questa volta ha avuto meno dolore rispetto a quelle precedenti. Se si sa che lo strumento e come questi mammografi sono all'avanguardia, non generano dolore, allevia senz'altro il dolore. E anche la tensione. L'arrivo del nuovo macchinario si inserisce tra le iniziative dell'Ottobre Rosa, diventato in questi anni una consolidata realtà del Comune di Venezia. La prevenzione è vita e quindi in qualche modo quest'ottobre è diventato non solo il simbolo per tutte le donne che stanno lottando contro il tumore al seno, ma soprattutto un invito per le donne giovani e meno giovani a effettuare i controlli e gli screening necessari e a pensare anche a se stesse. La cultura, ora al Teatro Goldoni di Venezia si alza il sipario sulla nuova stagione, la 40ª dalla riapertura del teatro, che è stata dedicata a Cesare De Michelis, l'intellettuale veneziano scomparso poco più di un anno fa. Il sipario del Goldoni di Venezia si è alzato su una nuova stagione che coincide col 40° anniversario di riapertura dello storico teatro e che lo Stabile del Veneto ha voluto dedicare a Cesare De Michelis. Docente, editore, studioso, appassionato di musica, storia e architettura, esperto del Settecento veneziano con particolare attenzione al teatro e proprio a Goldoni, Cesare De Michelis, scomparso poco più di un anno fa, è stata una figura di primo piano della cultura veneziana.
A rendergli omaggio sul palco il presidente del Teatro Stabile del Veneto Giampiero Beltotto e Michele Zuin, assessori al bilancio del Comune di Venezia. Con loro Emanuela Bassetti, presidente della Marsilio e vedova di De Michelis. Quella che si è aperta col ritorno sul palcoscenico veneziano di Marco Paolini è una stagione contrassegnata dall'ingresso del Teatro Comunale Mario del Monaco nel Teatro Stabile del Veneto e dai numeri dell'ultimo anno. Più 10% di spettatori rispetto alla stagione 2017-2018 e un aumento delle serate da tutto esaurito, 47 più 50% rispetto alla precedente stagione. Abbiamo aumentato mi pare 200% l'afflusso di denari che vengono dai privati. Questo vuol dire che abbiamo quasi 250.000 euro in più da mettere in produzione. Questa produzione ci rende più capaci di andare ancora di più sul mercato e di chiedere ai veneti fiducia. Oggetti di scena, foto e locandine dell'archivio storico della Fenice nelle vetrine del cuore di Venezia e di Mestre. Un'inaugurazione diffusa nel nome di Giuseppe Verdi, quella della stagione di quest'anno della Fenice. Tra il 1844 e il 1857 il Gran Teatro La Fenice di Venezia ospitò ben 5 prime assolute di Giuseppe Verdi, a testimonianza dello stretto rapporto che legò uno dei più importanti compositori di opere liriche ad uno dei più importanti teatri di opere liriche e alla sua città. Un rapporto che si rinnova e si amplia con la nuova stagione lirica e di balletto, non solo perché questa si aprirà il 24 novembre proprio con un'opera tra le più complesse e monumentali di Verdi, il Don Carlo, ma anche perché in un certo senso l'opera esce dal teatro, portando oggetti di scena, foto e locandine provenienti dall'archivio storico della Fenice nelle vetrine del cuore di Venezia e di Mestre. Delle piccole esposizioni di materiale sul Don Carlo. Siamo molto lieti che questa iniziativa possa partire e speriamo anzi contiamo di poterla ripetere anche in futuro. Quello che vogliamo fare è andare il più possibile incontro alla gente e il luogo dell'opera è sempre un luogo di incontro e qualunque luogo dove si discuta anche dell'opera diventa un luogo di piacevolissimo incontro. Il progetto La Fenice in Piazza rappresenta la prima volta che l'inaugurazione della stagione esce dai luoghi abituali per coinvolgere Venezia e Mestre in sinergia con i commercianti del distretto del commercio di Mestre e l'associazione Piazza San Marco. Ci sarà la possibilità di, andando in giro per la Piazza San Marco, per l'area Marciana, via 22 marzo, tra i soci quindi dell'associazione, di poter vedere le vetrofanie, la locandina dell'archivio storico e anche sono stati organizzati degli appuntamenti che verranno accolti all'interno dei caffè di Piazza San Marco e di alcuni alberghi sempre dell'associazione. Siamo speranzosi che questa non sia solo la prima di altre collaborazioni, perché il Teatro La Fenice si riappropri anche della sua piazza, della Piazza di Venezia. Lancette dell'orologio indietro di un'ora questa notte quando ci sarà il ritorno dell'ora solare, scatterà esattamente alle 3 quando torneranno ad essere le 2 di notte, dormiremo un'ora in più e da domani in poi il sole tramonterà un'ora prima. È tutto per questa edizione, ci salutiamo come sempre dando un'occhiata alle previsioni del tempo. Arrivederci. Benvenuti al meteo. Domenica di bel tempo, sarà una giornata piuttosto gradevole ancora con temperature ben oltre la media del periodo. La situazione nel dettaglio. Sul Veneto avremo occasionali foschie o nebbie al mattino sulle pianure ma in rapido dissolvimento. Ampio soleggiamento ovunque con il passare delle ore. Diamo uno sguardo alle temperature, le minime saranno comprese tra i 7 e i 13 gradi, le massime invece oscilleranno tra i 19 e i 22 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia dove avremo condizioni anche qui di bel tempo con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso. Temperature minime tra 11 e 17 gradi, massime oscillanti invece tra i 19 e i 20 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige dove non cambierà la situazione, sarà infatti ampiamente soleggiato ovunque, il cielo sarà sereno. Temperature minime tra 11 e 12 gradi, valori massimi compresi invece tra 24 e 25 gradi circa.
Bene, dal meteo per ora è tutto, buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci.